so vedno znova dozidavali in obnavljali vedno premalo utrjene objekte. V gradu je bila obokana in s pečjo ogrevana edino glavarja. Il rumore dei passi fonda nei soffici muscoli delle forze succedono, fissano silenziose la piana di Povez. Oltre le sue imponenti figure pensive e le postazioni di artiglieria, vige una pace rispettosa che offre il paro questo mondo di mano. La maglia saplicale è spazzata dalla fresca brezza che soffia il carro e si intreccia giocosamente nelle chiome degli imponenti alberi solitari. Gioca con le foglie, estrapolando suoni vibranti che ravvivano la quiete delle alpegge. In questo luogo l'esercito italiano aveva costruito delle postazioni ben fortificate. Le pareti in cemento armato in muratura, costruite con grande abilità, e le caverne scavate nella montagna, avevano faccia lungo i crinali del monte Merseburg, fungono da contrappeso alle silenti caverne scavate nella roccia viva e alle trincee in parte crollate nelle coperte di vegetazione. Gli scontri sul Merseburg furono davvero infernali e sanguinosi. La montagna, illuminata dai raggi del sole, scende rapidamente verso risorso. Non parla delle centinaia di soldati italiani caduti lungo il suo versante sud-occidentale, mentre i curati della fatica cercavano di conquistare la cima, andando incontro ad una notte certa. Nonostante numerosi tentativi, non riuscirono mai a raggiungerla. Sulla sponda destra dell'Isonzo si erge Guido e Colowrat, dalla cui cima si gode lo splendido panorama su un'ampia parte del vasto campo di battaglia del fronte isontino.
Tako bilo do kraja, da je bilo še nekaj.